Viso Inviare Inviare Fumo Asciutto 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 Pompiere Pompiere Coltello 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 Latte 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Valle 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 Viso Viso Inviare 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 Fumo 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 Asciutto Asciutto Pompiere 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 Stivali Stivali Pompiere Pompiere Corte La Pompiere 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 Valle Valle Disegnare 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 Ridere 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 Magro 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 Grigio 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 Aspro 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 Segue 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 Sia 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 Muscolo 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 Orgoglio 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 Pollice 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 Disegnare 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 Ridere Ridere Ciore Magro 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 Sedia. Zia. Zia. Muscolo. Muscolo. Orgoglio. Orgoglio. Pollice. Pollice. Partenzeriore. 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 Piede. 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 Dire. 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 Caccia. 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 Spiacente. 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 Triste. Corpo. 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 특별. Zucchero. leading to teachers worldwide. Zucchero. courte. Zucchero. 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 sposare capra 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 parte inferiore parte inferiore piede piede dire dire caccia caccia spiacente spiacente triste triste corpo corpo zucchero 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 animale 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 dispessore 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 abbaiare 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 costoso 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 tesoro modificare molto molto forte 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 caramella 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 animale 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 dispessore dispessore abbaiare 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 pieno pieno costoso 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 tesoro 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 modificare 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 molto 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 forte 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 caramella caramella soffio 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 mano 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 riposo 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 palcoscenico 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 corto corto pagare pagare maiale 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 partire partire vittoria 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 hanedra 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 soffio soffio mano mano riposo palcoscenico palcoscenico corto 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 pagare pagare maiale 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 Hanedra Serpente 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 Lavoro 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 Contare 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 Uccidere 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 Immagine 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 Bene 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 Fiore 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 Pollo Pollo Notare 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 Nonno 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 Serpente Serpente Lavoro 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 Delfino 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 Gamba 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 Topo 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 Figlia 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 nonna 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 volere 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 borsa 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 coraggioso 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 menzogna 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 manzo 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 delfino gamba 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 nonna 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 volere volere Borsa Borsa Coraggioso Coraggioso Menzogna Menzogna Manzo Manzo Speranza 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 Vedere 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 Mostrare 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 Capire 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 Scarp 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 Zio Cena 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 Elefante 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 Indossmore Indossare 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 Dai un'occhiata. Speranza. Speranza. Vedere. Vedere. Mostrare. Mostrare. Capire. Capire. Scarpe. Scarpe. Zio. Zio. Cena. Cena. Elefante. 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 Indossare. Indossare. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Presto. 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 Colore. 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 Colpire. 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 Ginocchio. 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 Pepe. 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 Affamato. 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 Medico. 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 Cane. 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 Piangere. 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 Trigione. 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 Presto. Presto. Colore. Colore. Colpire. Colpire. Ginocchio. Ginocchio. Pepe. Pepe. Affamato. Affamato. Medico. Medico. Cane. Cane. Piangere. Piangere. Trigione. Trigione. Eroe. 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 Naso. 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 Bagnato. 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 Blu. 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 Bagnato. Verde. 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 Odiare. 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 Orecchio. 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 Bella. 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 Facile. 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 Femmina. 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 Eroe. Eroe. Naso. Naso. Bagnato. Bagnato. Blu. Blu. Verde. Verde. Odiare. Odiare. Orecchio. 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 Bella. Bella. Facile. Facile. Femmina. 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 Conservare. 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 Amaro. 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 Calzini. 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 Programma. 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 Pulito. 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 Guarda. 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 Volpe. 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 Grazie. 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 Bollire. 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 Romanzo. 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 Conservare. Conservare. Amaro. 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 Calzini. Calzini. Programma. Programma. Pulito. Pulito. Guarda. Guarda. Volpe. Volpe. Grazie. Grazie. Bollire. Bollire. Romanzo. Romanzo. Orologio. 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 Acqua. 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 Piatto. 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 Lieto. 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 Dado. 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 Dito. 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 Mettere. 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 Aula. Aula. aula aula raccogliere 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 gesso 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 orologio orologio acqua acqua piatto piatto lieto lieto dado dado dito dito mettere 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 aula aula raccogliere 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 dente dente verdura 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 aquilone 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 marrone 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 attraverso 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 Dormire? Dormire? Camminare? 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 Avere? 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 Invitare? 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 Dente? Dente? Verdura? Verdura? Aquilone? Aquilone? Marrone? Marrone? Attraverso? Attraverso? Provare? Provare? Dormire? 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 Camminare? Camminare? Avere? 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 Invitare? Invitare? Catturare? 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 Mocca? Bocca? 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 Tempo meteorologico? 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 Ventoso Fortuna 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 Presto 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 Pelle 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 Scusa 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 Sognare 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 Genitori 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 Catturare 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 Bocca Bocca Tempo meteorologico Tempo meteorologico Ventoso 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 Fortuna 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 Presto Presto Pelle Pelle Scusa Scusa Sognare Sognare Genitori Genitori Famiglia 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 Spingere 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 Padre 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 Zanziara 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 righello bomba bomba arrivo arrivo vivere vivere famiglia famiglia spingere spingere padre zanzara zanzara fresco fresco righello righello bomba bomba arrivo arrivo dipingere dipingere vivere vivere infornare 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 conoscere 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 guardia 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 votazione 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 prendere in prestito prendere in prestito uovo uovo pesce pesce dolce dolce punto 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 interruttore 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 infornare conoscere conoscere guardia votazione votazione prendere in prestito prendere in prestito uovo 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 pesce pesce dolce dolce punto punto interruttore interruttore bicicletta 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 chiedere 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 presente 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 volare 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 gonna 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 dare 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 pisello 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 lento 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 cucina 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 lento bicicletta i i chiedere presente volare gonna dare pisello lento coniglio cucina cucina osso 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 appena spazzola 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 correre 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 sangue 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 giacca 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 maiale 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 rompere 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 osso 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 Sangue. Sangue. Giacca. Giacca. Nel. Nel. Maiale. Maiale. O rompere. O rompere. Ancora. Ancora. Forchetta. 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 Dopo. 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 Di. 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 Formica. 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 Gatto. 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 Cappello. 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 Trova. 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 Saltare. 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 Tacquino. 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 Viaggio. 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 Forchetta. Forchetta. Dopo. Dopo. Di. Di. Formica. Formica. Cappella. Gatto. Gatto. Cappello. Cappello. Trova. Trova. Saltare. Saltare. Taquino. Taquino. Viaggio. Viaggio. Porta. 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 Copia. Copia. Coppia. Orso. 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 Guidare. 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 Difficile. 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 Punto. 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 Caldo. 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 Rana. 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 Passaggio. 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 Bisogno. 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 Porta. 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 Coppia. Coppia. Orso. Orso. Guidare. Guidare. Difficile. Difficile. Punto. Punto. Caldo. Caldo. Rana. Rana. Passaggio. Passaggio. Bisogno. Bisogno. Pantaloni. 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 Dentista. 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 Posta. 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 Infermiera. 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 Marmellata. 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 Sedersi. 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 Piace. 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 Mela. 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 Madre. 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 Parlare. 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 Pantaloni. Pantaloni. Dentista. Dentista. Posta. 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 Infermiera. Infermiera. Marmellata. Marmellata. Sedersi. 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 Piace. Piace. Mela. idiomas. Medina. Mela. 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 Madre. Madre. Parlare Parlare Mangiare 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 Ponte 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 Ottenere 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 Male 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 Friggere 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 Arretrato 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 cravatto Cravatta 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 Spalla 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Arrabbiato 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 Mangiare Ponte Ponte Ottenere Ottenere Male Friggere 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 Arretrato Arretrato Cravatta Cravatta Spalla Spalla Il petto Il petto Il petto Arrabbiato Arrabbiato Aiuto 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 Cucinare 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 pensare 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 squillare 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 ufficiale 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 destra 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 pane pane capo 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 veloce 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 aiuto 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 cucinare cucinare pensare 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 squillare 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 ufficiale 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 destra ufficiale veloce risposta prendere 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 debole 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 paura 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 mossa piccolo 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 contro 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 prima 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 grande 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 per tutte e due tutti e due Tutti e due Prendere Prendere Debole Debole Paura Paura Leggere Leggere Mossa Mossa Piccolo Piccolo Contro Contro Prima Prima Grande Grande Tutti e due Tutti e due Tutti e due buco palestra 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 parimento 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 dito del piede dito del piede serratura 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 insegnare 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 riso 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 alto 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 godere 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 sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere buco buco palestra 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 dito del piede serratura serratura insegnare insegnare riso riso alto godere danza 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 aquila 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 abiti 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 solo solo autunno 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 crescere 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 pasto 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 leone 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 seguire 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 acquistare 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 Danza Danza Aquila Aquila Abiti Abiti Solo Solo Autunno Autunno Crescere Crescere Pasto Pasto Leone Leone Seguire Seguire Acquistare Acquistare Mucca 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 Braccio Fabbrica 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 Riempire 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 Cantare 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 taglio astuccio astuccio cavallo occhio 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 mucca mucca braccio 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 in giro cantare cantare taglio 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 astuccio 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 cavallo cavallo occhio occhio umano umano grido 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 tartaruga tartaruga barbiere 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 gomito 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 Messaggio Messaggio Umano Umano Grido Grido Tartaruga Tartaruga Barbiere Barbiere Gomito Gomito Bere Bere Lezione Lezione Scrivi Scrivi Adesso Adesso Messaggio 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 Su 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 Venire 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 Lode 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 Stare Stare In Piedi Stare In Piedi Stare In Piedi Viola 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 Perdere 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 frenere Perdere Perdere Imparare Imparare Freddo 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 Assetato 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 Vendere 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 Su Su Venire Venire Lode Lode Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Viola Viola Perdere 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 Imparare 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 Freddo Freddo Assetato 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 Vendere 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 Cibo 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 Moneta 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 Sopra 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 Ciotola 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 Esame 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 Matita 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 Studia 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 Giovane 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 Cibo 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 Povero Povero Moneta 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 Giù Giù Sopra Ciotola Sopra Ciotola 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 Esame Esame Juvenime Matita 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 Studia studia giovane giovane lungo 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 sporco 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 sandwich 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 patata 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 malato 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 parfalla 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 insieme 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 giallo amico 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 scrivania scrivania Scrivonia Scrivonia Lungo Lungo Sporco Sandwich Sandwich Patata Patata Malato Malato Farfalla Farfalla Insieme Insieme Giallo Giallo Amico Amico Scrivonia Scrivonia Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Costa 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 Finire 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 Raccontare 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 Poliziotto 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 Restare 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 Enorme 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 Forbici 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 Gomma Apple gomma per cancellare collo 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 prima colazione costa finire finire raccontare poliziotto poliziotto restare enorme enorme forbici forbici gomma per cancellare gomma per cancellare collo collo amore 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 uso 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 foresta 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 ascolta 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato memoria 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 brutto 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 chiamato chiamata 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 amico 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 votio venire leggera ok patti amico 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 my Ascolta. A buon mercato. A buon mercato. Memoria. Memoria. Nuvoloso. Nuvoloso. Brutto. Brutto. Indietro. Indietro. Chiamata. Chiamata. Torre. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Pranzo. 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 Pazzo. Passo. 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 Basso. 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 Aspettare. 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 Tirare. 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 Vecchio. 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 Tenere. Temere. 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 Arrendere. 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 Torre. Torre. Dietro a. Dietro a. Pranzo. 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 Pazzo. Pazzo. Basso. Basso. Aspettare. Aspettare. Tirare. Tirare. Vecchio. Vecchio. Tenere. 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 Arrendere. Arrendere. Contanti. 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 Assente. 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 Chiaro. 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 Stomaco. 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 Nero. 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 Segreto. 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 Tritare. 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 Trasportare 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 Turno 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 Lavaggio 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 Contanti Contanti Assente Assente Chiaro Chiaro Stomaco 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 Nero Nero Segreto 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 Tritare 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 Trasportare Trasportare Passare Torni Terme Tenere Vi Lavaggio Passo Giardino Giardino Figlio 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 Visita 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 Mnipote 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 Camicia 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 Colla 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 Gioia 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 Insegnante Pallavolo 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 Passo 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 Figlio Visita Nipote Camicia Camicia Colla Colla Gioia Gioia Insegnante Insegnante Pallavolo Pallavolo Allunno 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 Preoccupazione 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 Calcio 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 Libro Libro Morire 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 Giocare Giocare Vivo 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 Selvaggio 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 Vivo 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 Calcio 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 общino Calcio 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 Vivo Vivo Selvaggio Selvaggio Fermare Fermare Il giro Il giro